Intanto ho superato gli 800 ufficialmente. Ero a 7,95, ho detto smetto di giocare le Rapid perché voglio arrivare a 800 in live. E poi invece per sbaglio ho accettato una sfida che mi ha lanciato uno che segue Matto Scacco e si è immolato per la causa, mi ha fatto arrivare a 800. Buongiorno a tutti amici di Matto Scacco e benvenuti in una delle serie più amate del canale, Missione 1000 punti, con Stefano, che adesso appunto mi diceva che lo vedete in felpa perché finalmente è tornato dall'Africa e sarà per poco ancora in Italia, poi ripartirà ancora tra le sue mille avventure. In tutto ciò, l'obiettivo è arrivare a 1000 punti, vero Stefano? In tutto ciò, mentre trasloco, ci proviamo, sì, Dai, dai. Allora, che dici di vedere qualche partita magari che hai giocato ultimamente, così va bene. vediamo un po' cosa è accaduto. Intanto ho superato gli 800 ufficialmente. Ero a 7,95, ho detto smetto di giocare le Rapid perché voglio arrivare a 800 in live. E poi invece per sbaglio ho accettato una sfida che mi ha lanciato uno che segue Matto Scacco e si è immolato per la causa, mi ha fatto arrivare a 800. Rosso, rosso, ti ringrazio. Sì, sì. Allora, dopodiché ho deciso di continuare, sono 8,22 credo di Ma essere arrivato. cioè, è un bellissimo risultato. 8,22 significa che, Scherzi! significa che comunque sei ben al di sopra degli 800, quindi potenzialmente è difficile ritornare sotto. Poi tutto è possibile a questo gioco, però No, no, tanta roba. Allora, vediamoci tanta questa roba, eh. partita che vedo già che è durata 14 mosse da nero. Vediamo cosa è Allora, successo. posso Sì, dimmi, dirti la dimmi, storia certo. di... Ero stufo di rispondere sempre alle stesse maniere con Nero. Allora ho scritto su ChatGPT questo prompt. Gli ho chiesto, puoi inventare un sistema efficace per il nero a scacchi? Prenditi molto tempo per ragionare. Ho attivato, sai, il ragionamento profondo, adesso si può fare. Sì, sì, sì. 14 secondi ha ragionato. La risposta è stata, ti leggo solo la prima parte della risposta. Ecco un'idea di sistema inventato per il nero che potremmo chiamare sistema veleno. L'idea alla base è quella di ottenere una posizione solida, flessibile e poco conosciuta, basata su una doppia struttura a fiancetto. Lo chiama fiancetto. E E no, per sugli tutto... scacchi devo ancora... e per tutto il resto del tempo lo chiama fiancetto. E quindi Ok, l'ho provato ieri. allora il titolo di questo video sarà il sistema veleno, sappilo. Sappilo. Vediamolo, vediamolo, sono Io credo che curioso. sia la difesa ippopotamo, cioè Sì, sinceramente esatto, esatto. Allora, da come vediamo la come è chiama. aperto questo fiancetto. Allora, di 4. Sì, sembra molto Ippo. Fiere di 3, alfiere di qui, alfiere di qui, tutto coerentissimo. Ok, cavolo F6. Ecco, questa mi fa paura Mm. perché appunto nell'ippopotamo in genere i cavalli vanno davanti al re e alla regina. Perché qual è il Ah, problema? Che non avendo i pedoni sul centro e mettendo i cavalli, basta una spinta e questo cavallo deve tornare a casa. Quindi questa è la vera fregatura di quando non hai i pedoni sul centro, che i cavalli sono facilmente scacciabili. Qui su questo avrebbe avuto secondo me un ottimo gioco. Per fortuna te lo diceva di mettere i pedoni? sto guardando un attimino. No, diceva proprio di mettere il cavallo. Niente, no, ma comunque tutti hanno provato a usarlo un po' per gli scacchi, ma non è ancora pronto. Non è pronto. Non ha studiato. Pedone di 6. Ma lui si sta sviluppando anche lui, mica bene il tuo avversario. Rocco corto. Cioè, voglio capire questo sistema, cioè, fra meno di 7 mosse la partita è vinta, quindi devo No, capire, si gioca la regina lui. Sì, devo sì. capire cosa succede in questo sistema veleno. Niente di che. Ok, lui va all'attacco a un certo punto con i suoi pedoni, trae il cavallo, un altro attacco. Qui hai fatto bene a non catturare, qui devi lasciare che faccia lui. Cavallo C6, doppio attacco qui sopra, cattura. Bravo, bravo, questa è la cattura giusta. Non so se lo sapevi. Vabbè, ora perché c'è la torre in E, ma immaginate che c'era anche la torre in F. Qui molti catturano col pedone F dicendo, ah, così libero la torre.
No, questa è la cattura giusta, perché se catturi col pedone H, la tua catena pedonale è unica, intatta. Se catturi col pedone F, Mi isolo. questi li isoli, sì. Sì. Quindi dice, è più importante la... No, anche perché guarda com'è debole questa diagonale, quindi ti arrivano scacchi, robe varie. In realtà Invece, l'ho fatto proprio per quello, perché ho visto che c'aveva il suo alfiere chiaro, no, che no, già no. puntava di lì. Così l'unico modo che lui ha per attaccarti è lungo la colonna H, ma non so se l'avevano già detto, se non l'avevano detto lo diciamo adesso. L'alfiere in fianchetto è uno dei più grandi difensori del re, quindi qui non ti può entrare e se ti entra qui sul bianco lo puoi mangiare col re. E metti caso che c'ha una regina raddoppiata con la torre, qui sempre non ti può entrare perché lo mangi sia con l'alfiere che col re. Se ti entra sul bianco ti sposti a destra e poi in che modo può continuare ad attaccarti? Quindi cioè, è veramente forte quell'alfiere lì. Io Quindi poi non ho ci messo il sono in teoria cavallo, troppi credo. pericoli sulla colonna H. Sì. Cavallo G5 per cercare di farti un po' spaventare. Giustamente prendi roba, arriva anche con la regina. Qui un po' di spavento inizia ad esserci perché magari possono esserci sacrifici. Anche il sacrificio di cavallo. Un po' di spavento adesso ce l'avrei in effetti. Cavallo F6 però a tempo sulla donna. Non se ne E accorge. niente. Ok, ok, ok. Bene, Sistema bene, veleno. bene. No, no, oh, l'importante è approfittare, ragazzi, eh. L'abbiamo sempre detto, sotto i 1000 punti vinci chi approfitta degli errori. Ah, Quindi, secondo me hai giocato bene. Ci sei preso il pedone quando te lo potevi prendere, ti sei preso la regia quando te la potevi prendere. Ottimo. Vuoi che ne guardiamo qualcun'altra? non c'era nulla di eclatante, sinceramente, se vuoi Ok, guardare. ok. Forse quelle giornaliere sono più interessanti a volte, Ok, ok. Vediamo questa negli qui ultimi giorni. vinta in 26 mosse. Allora, eri il bianco. Ormai sei un collaro, sei un sistema collaro. E3, fila G7. Ecco, non so se te l'avevo detto, purtroppo uno degli antidoti del colle è proprio la difesa, questa qui, dove è il nero che Sì. mette il fianchetto, perché questo che abbiamo detto che è l'alfiere più forte che abbiamo, in realtà va a sbattere poi contro un pedone che è iper difeso. Quindi questo è un po' l'antidoto del colle, che in genere sotto i 1500 punti non la gioca nessuno, questa si chiama difesa est-indiana o moderna, in questo caso, e quindi... però non è che perdi, è che è solo questo famoso attacco qui che noi cerchiamo di fare, non c'è. Quello no, però mettere il cavallo in G5 e poi provare a salire sulla colonna H con la regina. Sì, sì, ehm, si può fare assolutamente. Sì, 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 sì. dipende lui. Sì, sì, sì. E poi anche il piano famoso, sai che noi diciamo sempre che poi il piano del colle è Eh, spinta è 4, non avendo il pedone di 5, non si crea il punto di contatto quando fai E4, manca un po' di sale, no? Quindi questa è un po' la fregatura. Però vediamo, cavolo F6, Rocco, cavolo BD2, per ora stai giocando benissimo. Questa mossa che ti ha giocato, come la reputi? Bella, brutta? Dimmi un po'. qual è l'ultima che ha giocato? L'inchiodatura? Mm. Ehm, non particolarmente. Allora, quello è il suo alfiere buono e non mi sembra particolarmente pericoloso, perché anche se dovessi mangiarmi il cavallo, lo rimangio subito di nuovo un cavallo lì e lui ha perso il suo alfiere buono, quindi più che altro mi blocca comunque quel cavallo finché non sposto la regina, Sì, quindi se adesso dovesse provare ad attaccarmi quel cavallo lì sarebbe inchiodato e ok, rischio di dovermi impedonare. ok, magari ti fa E5 e poi ti viene qua. Sì, però Quindi è abbastanza fastidiosa come mossa? no, cioè non mi sembra. Sì, è fastidiosa. No, no, non lo è, non lo è. Ah, ok. Però dimmi, Di dimmi più, cosa faresti a vuoi questo sapere punto. di più? Perché adesso ho visto Eh, che in partita hai giocato Torre 1. vado dritto, occhi sbarrati. Ehm, tu dicevi quando c'è un attacco a raggi X sulla regina, comunque di Sì, spostarsi.
Allora, ti faccio vedere, prendo una scacchiera libera e ti faccio vedere questa cosa qui. Allora, provo a ricostruire un attimo la posizione, una posizione un po'. Facciamo quella solita che giocano. Facciamo così, dai. Così, così, così. Aspetta, aspettiamo, sì, facciamo così. Va bene. Ci fermiamo anche qui così. Questa qui un po' di noia la dà, nel senso appunto che c'è il cavallo bloccato e noi sappiamo che poi quando lui non c'ha questo alfiere qui dobbiamo attaccarlo su quel punto lì, no? Quindi prima o poi giocheremo Mhm. C3 o C4 come vogliamo giocare, la regina se ne va e quando la regina se n'è andata non c'è più nessuna inchiodatura, se mi mangio il cavallo lo rimangio con l'altro cavallo, siamo a posto, giusto? Yes, Ma la vera fregatura sai qual è? Facciamo anche qualche mossa indietro. Che se io qui provo a scacciarti torna questo indietro. alfiere dove va? In H5. Esatto, e ti rimane il problema. Mhm. Quindi hai posticipato il problema di una mossa. Abbiamo detto Sì, sì. che questa non si può fare, che indebolisce troppo l'arrocco, quindi ti rimane il problema. Ritorniamo ora nella tua posizione. Come la vedi questa adesso? Forse sì in questo caso, e forse poi si potrebbe anche alzare il pedone in G4, perché è vero che indebolisce la Rocco, ma gli ha incastrato Esatto. l'alfiere. Quando lui c'ha il fianchetto, Interessante. sì, vedi, non ha questa ritirata che avrebbe in questo caso, perché c'è il pedone in G6. Quindi quando c'è il fianchetto e ti fa l'inchiodatura sullo stesso lato del fianchetto, queste non funzionano più, perché c'è subito questa e su questa è vero, ok, lui può sacrificare, però perde un pezzo. Sì. E, e quindi se va qui, arriva questo. Se va qui si blocca il pedone, se va qui, se va qui ritorna a casa. Sì. Quindi perdi proprio tempi a casa. Quindi ricordati, quando lui stesso si fa il fianchetto, queste inchiodature sullo stesso lato del fianchetto sono scacciabili, a differenza degli altri casi dove H3 purtroppo non fa niente perché ti rimane. Oh, questa si può sempre fare, un pedone della Rocco si può spingere, però ti rimane l'inchiodatura uguale. Sì, sì, sì. Ok, niente, questo era buono a sapersi. Molto interessante. Ok, quindi ti arriva questa inchiodatura, torre 1 in partita, cavallo B di 7, C4, torre. Oh, donna B3, ottimo, ti sei tolto dall'inchiodatura, ottimo, anche perché, come vedi, lui sta preparando, secondo me, in tutti i modi questa spinta qui, col cavallo che supporta, e poi ci mette anche la torre, quindi è proprio chiaro che vuole venire a Mhm. romperti le scatole sull'inchiodatura. Quindi togli anche la donna, tra l'altro con attacco qui sopra, e anche un bel attacchino, secondo me, a raggi X qui sopra. E 5, eccola che la fa. Bravo che cattura, abbiamo sempre detto quando c'è tensione tra due pedoni, meglio che catturi tu, altrimenti possono arrivare cose brutte. Cattura. Cattura di pedone perché vuole farti sempre questo doppio. Alfiere B1 lo vedi, bravo. Questo è perché hai visto questa mossa. E 4 arriva lo stesso e adesso puoi togliere il cavallo tranquillamente perché non c'è più dietro la regina. Cavallo in D4, cavallo in C5 con attacco sulla donna, donna in C2, va bene? Questa è buona per lui. Mhm. Ok. Ok, non vuole dare giustamente questo fortissimo cavallo. Lui dice, ok, l'alfiere vale di più, ma questo alfiere è bloccato Incastrato. e il suo cavallo è fortissimo, quindi per questo non te lo sta mangiando. E secondo me ha ragione. Il cavallo va un po' in giro. Ottimo, e questa è la posizione migliore per questo cavallo. Ok, siamo un attimino in difesa, però secondo me appena si sblocca un attimo la situazione ci riprendiamo. Per esempio, vediamo, per esempio, quello che io vedo, ecco, anzi te lo faccio dire a te. Ehm,
vedi delle cose critiche nella sua posizione, vedi punti deboli, pezzi sospesi. Dimmi un po' cosa vedi che lo potrebbe fregare, Allora, che tu potresti fregarlo, scusa. credo che quello su cui ho lavorato era il fatto che quel cavallo in D3 è mantenuto dal pedone in E4. Proprio quello, proprio Che quello. ho già due cavalli che attaccano il pedone, Bravissimo. lui ha un cavallo e una torre che lo Sì, difende, però allo stesso tempo anche la regina che punta di lì, quindi sì, regina, alfiere, sì. probabilmente. Sì, sì, l'idea è se cade questo pedone ha perso il cavallo perché tu attacchi, immaginiamoci che il pedone non c'è, tu attacchi questo cavallo uno e due volte Mhm. e lui senza quel pedone lo difende solo una volta. Sì, Quindi io posso addirittura sacrificare un mio cavallo qui, sì, tanto poi mi riprendo il cavallo in D3. sì, sì, ho guadagnato un pedone. Bravissimo, ha guadagnato un pedone, bravo. Quindi sì, questo è forte perché c'è questo pedone, però chiaro, se hai F5 è un disastro perché non hai più veramente alcun gioco di questo tipo, ma così il punto debole è veramente questo pedone che sorregge questo cavallo. Cade il pedone, cade il cavallo. B5, oh, ma ti crea sempre problemi sto qua, non se ne sta tranquillo un attimo. Cattura, bravo, catturare sempre, questa mi piace. Cattura sempre e qui... Ah, cacchio, l'hai vista, bravo, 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 la cosa che dicevamo. E io ho ripreso addirittura. Bravo, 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 questa, bravissimo. E qui stai meglio, eh? Qui non perde anche una torre secca. Perché l'ha fatto qui? Non lo Sì, so. perché voleva farti il solito giochino di alfiere H3, H3 o F3 per Ah, sì, darti sì, sì, certo. matto, ma non aveva calcolato che con questa Difendo... tieni anche il matto. E attacchi anche la torre con scacco, tra l'altro. Ok, va bene, uno scacchino va sempre bene, ritira l'alfiere. Ora sono curioso di sapere come hai giocato, perché in effetti adesso c'è un po' di rotture di scatto. Qui non è che prendi matto, perché anche se ti fa questa, come sopravvivi su questa? Allora, l'avevo pensato. E a lui la mossa adesso? No, tocca a noi, però immaginiamoci che lui abbia già fatto questa. Questa perdo la torre. Sì, mal che vada perdi Sì, la sì. torre, però sei più 6 di materiale. Anzi, non è che perdi la Credo... torre, perdi la torre per l'alfiere, quindi sì, perdi 2 punti. sì, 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 sì. A parte che c'è Cre- sempre anche Donna C6 che vedo che dà uno sguardo, però mal che vada, G3, matto non lo prendi sicuro, ecco. No, sicuro sicuro no, perché si può magari organizzare, però secondo me abbiamo dei tempi. Ecco, il fatto che abbiamo 3 pezzi fermi qui non mi fa stare troppo tranquillo, perché tra l'altro sono tutti anche lontani dalla difesa del re, quindi un po' di paura inizio a averla con questa torre che magari può entrare in gioco in qualche modo e... Ok, un po' di paura ce l'ho, vediamo com'è continuata. Giochi e 4. Oh, ok, hai aperto l'alfiere. Ok, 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 ok. La vede. Vediamo come continui la difesa. Questa difesa è stata molto bella. Secondo me prima o poi tu vuoi giocare alfiere qui. Quando è possibile. Sì, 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 era quella l'idea. Ok. Ok, mangi questo pedone bianco con tempo sulla torre. Lui continua a attaccarti il tuo re. Questa credo che era la difesa più giusta. Sacrificio. Sì, va bene anche la cattura di questo pedone in questo caso. Anzi, forse è meglio questo. Sì. Fine. Fine, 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 fine. Mi piace, guarda, dalle partite che ho visto mi piace come stai approfittando dei suoi errori, anche quelli meno visibili. Cioè, dov'è che è stata? Questa è stata una pennellata. Questa è stata veramente bella. Perché purtroppo se non gli toglievi questo cavallo qui, non so, supponiamo che non glielo toglievi, giocavi così. Mizzega, questa era tutta insofferenza sta partita, perché veramente ti comprime tutto sto cavallo. La regina non può andare qui,
sei molto compresso, invece da qui in poi si è ribaltata poi la partita, secondo me. Hai preso fiato, poi perde una torre, cioè hai giocato molto bene. E ti sei difeso bene, perché se qui provavi a giocare, non so, H3, ti sei difeso dal matto, no? Però magari ti arriva il sacrificio e c'è il problema ancora. Quindi a volte uno dice, sai, di norma giocare H3 è meglio che G3 perché G3 crea più indebolimenti. Ma a sto giro, a sto giro se giocavi H3 ci poteva essere un sacrificio. Magari mortale no perché avevi F4 che blocca, però come minimo lui ci aveva la ripetizione. Scacco, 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 e finiva in parità. Quindi sicuramente ti sei difeso anche bene. Tempo su donna. Qui lui ha sbarellato, ovviamente non sapeva più cosa fare, anche perché c'ha sotto la donna e c'ha sotto la torre. Ecco, questo me l'ha insegnato il grande maestro Andrea Stella. Quando noi creiamo una minaccia e il nostro avversario, anziché togliere il pezzo, no? Dicevo sempre, giochiamo semplice, ti attacca un pezzo, scappa col pezzo, no? E il tuo avversario ti fa la figata, ti fa la mossa intermedia, oh guarda che ti do matto. E poi alla fine scopre che questa minaccia si può fermare. Con minaccia, ecco che si è creato un attacco simultaneo, cioè due nostri pezzi attaccano due tuoi pezzi diversi. Quindi non è l'attacco doppio dove un pezzo ne attacca due, ma sono due pezzi diversi. In questo caso la regina e il pedone che attaccano due pezzi diversi. E qui ne perdi per forza uno. Mm, Quindi sì, sì. quindi sì. Voglio però metterti alla prova. Se lui anziché sbarellare faceva regina H3, mi devi dire anche con quale idea. Ok. Regina H3, poi con l'idea forse di alfiere F3 e poi E matto. poi matto. Ok, c'è un matto in due. Mm. Vediamo un po' come ce la sfanghiamo. Ecco, qui forse alzare pedone F3, che è protetto dalla torre, oppure sì, pedone F3. Mi sembra buono, pedone F3. Ok, Cosa mai potrà succedere? con minaccia di matto. Cosa mai potrà succedere? E c'è la Oh, patta. ok, Ok, ecco, occhio sempre quando lasci la possibilità di sacrificare sui tuoi pedoni ok. del re. Queste le devi un po'. Guarda, soprattutto quando il pedone. Ah, così sacrifici non ci sono perché questo pedone G3 è Vabbè. straprotetto. Quando il pedone G3 non è straprotetto, qualcosina la puoi pensare. Quindi questa gli avrebbe potuto portare alla patta. F4 toglie sia la possibilità di andare qui che i super sacrifici. Certo. Quindi guardali se quando c'hai gli alfieri che guardano sul re, la prima cosa da vedere, come H3 avrebbe portato al sacrificio. Sacrificio, c'è il re sguarnito, è veramente difficile ora da tenere. E idem su questa F3, guarda sempre Sbagliato. i sacrifici. Sempre, sempre. Poi magari non li vede lui, però noi ci dobbiamo mettere nella condizione che il nostro avversario giochi divinamente. Ottimo, ottimo. Quindi questa è una piccola regola che ci portiamo a casa da questa partita, che è questa. Quando il tuo avversario ha un numero di attaccanti verso il tuo re, qui sono tre, tu dovresti avere all'incirca lo stesso numero di difensori per non perdere. E dovresti avere tre difensori. Al momento abbiamo un solo difensore del re. Quindi quando vedi tre tizi che ti attaccano il re, ne dovresti avere di norma 3. A volte con due ce la fai, però di norma 3. Quindi magari una regina in E2 ti avrebbe reso iper tranquillo che non avresti mai perso. Al costo di non prenderti la torre a volte, no? Tanto sono già più 7.
Cioè, intanto non prendo matto, a parte che non l'hai preso comunque matto, quindi te la sei cavata bene. Però io penso che il tuo avversario non abbia attaccato in maniera precisa, perché ora lui c'ha due attaccanti, e va bene, un difensore del re. Col terzo attaccante, secondo me, le cose si fanno complesse. Ora purtroppo ci manca il mitico cavallo F3 che difende il re. In quel caso avresti avuto due difensori e la regina non sarebbe neanche potuta venire in H4. Quindi ricordati, stesso numero di attaccanti, stesso numero di difensori, dovresti avere di norma, no? È come a calcio, no? Se ti attaccano in 4, c'è due difensori, probabilmente prendi gol. Uguale, stesso Sì, principio. Quindi sì, quando sì. inizi a vedere tanta roba sul tuo re, al costo di andare in giro con la tua regina, fare scacco e mangiare roba, torna a dare una mano in difesa. Questo è un po' un principio così, generale. Cardine. Va Sì, bene, sì. Sono tanti i principi a molto scacchi, bene. come vedi, quindi ricordarseli tutti durante una partita è follia. Però dopo che uno ha preso un po' di mazzate, dici, cazzo, ho preso la mazzata lì, ho preso la mazzata lì. Per esempio, io ho preso un sacco, ma un sacco di matti perché toglievo le torri dalla prima traversa, andavo all'attacco e poi prendevo il matto affogato e cose varie. A un certo punto ho detto basta. Ho capito che una torre in prima traversa deve rimanere nel medio gioco questo, poi è ovvio che nel finale le torri vanno su e fanno danni anche loro. Bene, Ottimo. Ho qualche siamo domanda. qui, siamo Posso, qui. maestro? Certo, Ok. Si parla molto spesso di tattica e strategia. Credo di aver capito qual è la differenza fra le due cose, ma provo a imbattermi in questa cosa. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Battoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.battoscacco.com. Quindi tattica è quando facendo una serie di mosse riesco ad avere un vantaggio matematico, penso, quindi a guadagnare un pezzo o qualcosa. E strategie più a lungo termine, avere un vantaggio che però non esa- è per esattamente, sì, sì. forza È di pezzi. proprio la definizione di queste due cose che poi ho scoperto che non è solo a scacchi, no? Cioè proprio quando si parla in generale di tattica e strategia, anche magari in ambiti militari o cose varie, la tattica sono operazioni che ti portano un vantaggio nel breve termine. Quindi, come dici tu, in due mosse guadagni un pezzo, in due mosse fai scacco matto e robe del genere. Mi sa che ti sei frizzato? Vediamo un po' se mi senti. Ti aspetta Prova, che provo a prova, cambiare. prova. Eccoti, mi s- adesso ti sento. Forse provo a cambiare connessione, Vai, vai, forse va prova, meglio. prova pure. Nel mentre ti dicevo che è proprio come dici tu, che Yes. la tattica è come dici tu, è proprio operazioni di breve termine che ti portano un vantaggio immediato, quindi catturare un pezzo, dare scaccomato così, mentre la strategia sono operazioni di lungo termine che ti portano comunque ad avere una posizione migliore, un vantaggio così, ma a lungo termine. Infatti quando parliamo di strategia è creiamo un piano di gioco e il piano di gioco in genere ha bisogno di 2, 3, 4, 5 mosse per essere attuato, quindi proprio così, sì sì sì. E ci sono alcuni che dicono che gli scacchi siano per il 90% tattica. Infatti, per esempio, se prendi uno straforte con la tattica, che se gli lasci un pedoncino in presa se lo prende sempre, che se c'è un tatticismo te lo fa sempre, vince contro uno che è un grande stratega. Questo è poco ma sicuro. Infatti, se uno diventa abilissimo con i problemi, anche se sei una sega nella strategia, le partite fino a un certo livello le vinci quasi tutte, perché vedi le cosine, eccetera. Certo è che con la strategia tu impari ad armonizzare meglio i tuoi pezzi, no? Perché quando c'è dietro un piano, i pezzi vengono coordinati verso un qualcosa, verso un attacco, verso qualcosa. Senza un piano i pezzi non sono coordinati e se i pezzi non sono coordinati sfuggono anche poi attacchi doppi, forchette, inchiodature e cose varie. Quindi è un po' tutto uno la conseguenza dell'altro, però sicuramente la tattica, soprattutto secondo me under 1500, non dico tutto, ma è tanto. Io per esempio faccio l'esempio su di me, che penso di essere sempre più stato
bravo sulla strategia che sulla tattica. Mi ricordo che io sapevo esattamente dove mettere i pezzi rispetto ai miei avversari. Ti dico quando avevo 1400, 1500, secondo me l'alfiere sta meglio lì. Poi andavo in analisi e vedevo che l'alfiere stava meglio lì. Dicevo, cazzo, mi sento un GM. Peccato che le perdevo le partite. Perché le perdevo? Perché io non vedevo la tattica, quindi io non vedevo quando magari potevo guadagnare qualcosa e ovviamente non le vedevo neanche a livello difensivo, quindi non vedevo quando il mio avversario poteva fare un sacrificio, cose varie. E quindi le perdevo, nonostante mi sentivo migliore dei miei avversari, però sono due cose che vanno di pari passo e secondo me veramente la tattica è importantissima. Quando ho fatto il salto di qualità, che poi da 1600 mi ha portato a 1800, quando ci ho dato dentro con la tattica, allora lì sì che divento offensivo anch'io, perché se tu a un certo punto non sei offensivo, non hai armi per fare danni, no? Sì. Quindi sono pro tattica tantissimo, tantissimo. E lì sono i problemi di scacchi. Non so se ci hai fatto caso, se ti è già capitato, quando fai magari un 10, 15, 20 minuti di problemi e poi giochi la partita di scacchi, sei A molto più bomba. forte, le vedi Sì. tutte. Poi stai 2 giorni senza farli, ti perdi la regina a casa. Cioè, Sì, sì, è, sì. è una roba proprio che grazie a quei problemini lì, cioè il tuo occhio impara a vedere sacrifici che magari normalmente non li vedresti. Perché lì sai che c'è qualche sacrificio, lì sai che c'è qualcosa da fare in quei problemi. Però a furia di vederli, inizi a vederli anche nelle partite normali. Sì, sì, sì. Le ultime partite che ho fatto, infatti, cercavo di scaldarmi un po' prima facendo qualche problema. Secondo me è buono, sì sì, hai proprio detto la E... parola giusta, cioè è un po' come andare in palestra, anziché fare subito 100 kg, ti scaldi un pochettino, secondo me è un po' la stessa cosa. Sì, sì, sì. Va bene, vuoi che ci facciamo una partitina? Che dici? Dai, ci siamo, ci Proviamo? siamo. Comunque, veramente partite secondo me esemplari e il tuo punteggio parla chiaro. Ti faccio anche condividere lo schermo. Mi piace che all'inizio, quando facevamo nei primi video, i commenti erano tutti molto incoraggianti. Ce la farai, ce la farai. Adesso ho visto che alcuni cominciano a spazientirsi delle fesserie che faccio. Ma è così, ragazzi, mi dispiace. No, è così. Ma poi, man mano che si va più avanti è sempre più difficile salire, no? Sì, sì. All'inizio cosa avevi? 500 punti, se non mi sbaglio. Sì. Quindi a 700 ci sei arrivato, ho visto, in poco tempo. E è chiaro che ogni volta che sali nella centinaia è sempre più difficile. Bene. Tra l'altro, 852 punti? Ah, forse nelle giornaliere? No? Sì, giornaliere. Ok, ok. Vabbè, buono, Sì, buono. sì. Va bene, condividi pure quando vuoi o devo stoppare la condivisione io? Prova a vedere se... No, non per forza. Ok. Bene, se riesci direi una 15 più 10 che è d'obbligo. Ok. Bene, siamo col nero, vediamo se riusciamo a fare quello che Difesa, c'eravamo. difesa, no. Dipende da me. Dai, a sto giro riusciamo a farla, vai. Secondo me a No, sto giro non riusciamo ci a sono farla. mai riuscito, Fra l'altro ho perso il bigliettino, quindi mi sa che sarà da Ok, fare. ok, adesso te lo ridico. Se esce quella cosa, avevamo detto, se tira fuori l'alfiere, mettavamo il cavallo in D4. Se tira fuori l'alfiere, vediamo un po'. Lo farà, dai, Ti lo dico, non me farà. l'hanno mai tirato fuori, cioè da quando mi hai insegnato quella cosa lì, no. Ah! Avevamo detto cavallo in Sì, D4. sì, sì. Che la cosa giusta, ma non scontata, sarebbe catturare il cavallo, però questo è un trucchettino che in teoria appunto dovrebbe spingerlo Se a prende il catturare quel pedone. pedone. Allora, se prende il pedone, se non sbaglio, Sì, devo uscire con la bravissimo, regina, giusto? bravissimo, bravissimo, bravissimo. E lì, Ha eccola, preso! è quasi matematicamente vinta, vediamo. Muoio. Qui dovrebbe essere già vinta. Attenzione. Ma dove ho il bigliettino? Me lo sono perso. Ho traslocato, ho perso Adesso dovrebbe andare col cavallo, no? In F7 che ti fa il doppio su donna e torre, no? Se lo vede. Sì.
Sì, qui. Perché c'ha sotto il cavallo, tra l'altro, quindi è ovvio che va col cavallo. Sì. Se va con l'alfiere, sì, è scacco sicuramente, però ha senso che lui lo faccia col cavallo, perché ha sotto il cavallo, tra l'altro. Ok, se va con l'alfiere però mi dà Sì, ti dà scacco, devi spostare per forza scacco, il re, sposto il re. e c'ha sotto sempre il cavallo e quel, quel pedone famoso che poi ci va a portare al matto, no? Che minacci la torre Mhm. e tutto. Quindi credo che anche con l'alfiere si perda. Allora, se mi prende con l'alfiere, sono indeciso se spostare il re a destra o in alto. In alto ha un attacco doppio, perché gli attacco sia l'alfiere che il cavallo. Mhm. Ok, è andato col cavallo, Dato nessun col problema. cavallo. E qui se non sbaglio Sì, prendo. sì. Attacco su torre, matto se prendi la torre, deve togliere la torre per forza. Quindi mette la torre vicino al re. Mamma mia, il trappolone in diretta. Ma quante ne ho vinte comunque, quante ne ho vinte. E Ok. adesso? Se non sbaglio qui, se metto il cavallo qui, lui è obbligato a prenderlo con la regina, no, No, può andare con re nei due in realtà. andare con il re, giusto. Allora, qui ci sta che prendo qui e gli do scacco, proteggio con L'alfiere? l'alfiere e poi c'è matto Sì, con il cavallo. sì. Yes, yes. Punti facili, punti facili. Bestiale. Che poi, sì, se ti prendeva all'inizio quel cavallo lì, non è che il bianco sta, non è che il nero sta male, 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 male da perdere la partita. Quindi secondo me, Oh, ma l'hai questo cerca di... chiamata, ma è pazzesco. Non me l'hanno mai fatto. Ehi, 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 Aspetta, ehi, aspetta, aspetta, ehi. aspetta, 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 Occhio. aspetta. Occhio. Ah, sì. Ok, non posso più ovviamente fare questa cosa qui perché non è matto, però qui perde la Oh, regina. ok, ok. Ok, occhio sempre alle cose strane che ti fanno. Cioè, di teoria doveva andare con l'alfiere. Se ti fa un'altra roba... Ok, non è matto, ma credo che sia vinta comunque questo. Perché non mi ha preso con l'alfiere? Doveva prendere con l'alfiere qui. Sciocchino forse. Boh. Allora, ovviamente posso prendere l'alfiere, sto solo cercando di capire se, Mhm. Ok, l'importante è che l'hai vista. se c'è altro di interessante. No, Ok, credo che era la mossa migliore, senza dubbio. Tra l'altro difendi momentaneamente anche il tuo cavallo. Ok, ok, ok. va bene. Bellissima, bellissima. Ti chiedo il controllo veloce perché volevo farti vedere una cosina su questa partita proprio. Sì, L'unica cosa che lui poteva fare in qualche modo per darti noia era proprio se lui riusciva a fare mettere la torre lì. Secondo me, se riuscivi, non so, se facevi altro, esempio, una mossa qualsiasi, così, e lui ti faceva questa, ok. Secondo me, tenendo conto che il tuo re qua non può scappare e può scappare solo davanti, secondo me qui, c'è non l'alfiere so, però. qualche rottura di balle te la dava. Perché non so che cosa giochi qui. Alfiere F... alfiere sì. Ti tiri No, fuori l'alfiere, no, no? no, no, in E7. Ah, ok, per pararti, ok, ok, ok. Ok, così almeno non prendi... Sì, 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 sì. Ok, penso che era vinta, ok, così era vinta, sì, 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 sì. Ok, ok, l'importante è gestire il vantaggio e gestito bene. Bene, quindi rivediamola questa. Ripetiamo che la mossa corretta per lui era questa, ma in pochi la fanno. Qui poi lui dovrebbe continuare veramente per cercare di darti ancora il matto, no? E qui Sì. come ti difenderesti? Non con il cavallo in Esatto. F6. Per esperienza.
e non con questa, perché questa è Perché sempre perché tragica, fa, sì, sì, sempre prende tragica. la torre. Allora, è brutta, eh? Questa è brutta. Forse, forse Regina in E7. Sì, anche se Pure. blocchi un po' tutto. Mm. C'è questo, oppure alzare il pedone in D5. Non so se mi può portare a qualcosa. Lui mangia e poi potrei alzare poi l'alfiere chiaro. Mm. In, così lui mangia e poi alfiere chiaro. Sì. Tipo così? Sì, fa. Ah no, perché è bloccato il pedone. Aia. Sì. Quindi c'è altro? C'è altro, sì. Sì, ci è andato vicino prima con Donna E7, però blocca un po' Ok, quindi donna F6. Donna F6, sì. Fa lo stesso ruolo difensivo, però almeno ti lascia libero. Ok, supponiamo che lui, non so, giocherà una mossa di questo tipo e farà uscire anche questo alfiere. Ora magari se proprio vuoi toglierti tutti i problemi qui sopra, puoi giocare Donna G6 chiedendo il cambio Mm, delle donne, che deve dartelo, perché sennò o perde la donna o perde qui. mm, mm. E su questa, ovviamente, questo meglio di no. Sì. Ok, e senza le donne quasi il senso di arroccare perde quasi, no? Perché ci avviciniamo in un finale dove restano meglio al centro, quindi qui non avrebbe senso anche arroccare. Ok, qui ti giochi il Ok, finale, probabilmente senza sta le meglio. donne è meglio non arroccare in linea di Quasi semplice, massima, non ha quasi senso, non sempre. c'è tutta quell'urgenza di arroccare perché è difficile che ti dia scaccomatto con un cavallo e un alfiere Sì, senza la regina. Quindi interessante. sì, sì, attiverei il motore. Credo che forse sia un pelino meglio il bianco per questa doppiatura che hai e anche questa, però sì, è quel 0,60 che è lo stesso vantaggio che ha il bianco quando sono tutti i pezzi a posto all'inizio, quindi come vedi, anche se lui ti va a prendere l'antidoto, che è quel famoso, quella famosa presa di cavallo, malissimo non stai. E avevamo detto stessa cosa anche se ti tirava fuori l'alfiere qui. Avevamo detto che stessa cosa giocavamo questa. Sì, Qui c'è sotto l'alfiere, ovviamente c'è sotto l'alfiere, lo devi peggio ancora, ritirare. ok. O lo ritira qui o lo ritira qui, è uguale. Se lo ritira qui sei tu che puoi cambiare a sto giro. E ti arriva sempre la minaccia di matto e possiamo giocare sempre donna F6. E Ok. qui se lui cambia ti fa un grande regalo perché sviluppi gratis il cavallo. Quindi secondo me questa difesina qui del cavalluccio è devastante. Sì, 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 sì. Ottimo. Va bene, sono contento di averlo fatto in pratica, così mi si è più Sì, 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 sì. Dai, dai, buona, cristallizzato. buona. Quindi per ora siamo un Bene. po' a posto sia col bianco che col nero. Poi quando ci sarà da rinnovare il repertorio, rinnoviamo. Però io veramente penso a volte è giusto avere la curiosità, perché quando uno conosce poche aperture e poche difese le vuole un po' sperimentare tutte, anche per capire quale è più giusta per se stesso, no? Però poi credo anche che conoscere tutte le aperture, conoscere tutte le difese è un po' come non conoscere nessuna, perché poi devi diventare esperto in una, no? Una volta che diventi esperto in una col bianco e in due col nero, perché col nero ne servono due, una contro E4 e una contro D4. Basta. Cioè, basta. È già tanto così, è già Sì, tanto sì, sì, così. Quindi... sì. Ho notato che a forza di fare sti video, poi mi sfidano quelli che guardano i video e sanno già quello che farò. No, non devi accettare la sfida degli italiani. L'altro giorno c'era uno che mi ha detto: fai il tuo sistema colle, che intanto io faccio l'ippopotamo. Quindi ognuno si è fatto il suo disegnetto Esatto, esatto. del suo lato e poi non sapevamo più cosa fare. Geniale. Non mi piace. Va bene, Stefano, 831 punti.
Ottimo. Così, senza fare nulla. Ottimo, ottimo. La prossima volta secondo me saremo 8,50. Secondo me... Vediamo, vediamo. Dai, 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 dai. Secondo me, guarda, basta che giochi un altro paio di partite da nero e ci arrivi. Va bene, io direi che per questa puntata ci siamo divertiti Ci siamo abbastanza con la divertiti. difesa veleno, sarà il titolo del video e noi ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti. Ciao a tutti.